5 vai, sinistra 2, gira, 30 imposta e anticipa, destra 3 più più per sinistra veloce, lunga, 70 imposta, destra 3 più più, gira, lunga, tieni ripeto, 3 più più, gira, lunga, tieni per ritarda, sinistra 3, meno meno, gira, chiude 50 gira, chiude imposta, destra 5 più più, 30 imposta, destra 5, meno meno, con accenno sinistro in destra 4 più più, anticipa, 30 ritarda, sinistra 3, scorre, lunga ripeto, ritarda, sinistra 3, scorre, lunga, 50 a fronte casa, destra 3 più più, gira, lunga, 50 imposta, sinistra 3 più più, scorre, lunga, tieni 50 vai imposta, sinistra 5 più più, 30 e destra 3, scorre, 50 imposta, destra 4 più più, vai 4 più più, vai per i cartelli, sinistra 4 più più, anticipa per destra 4 più più, anticipa in sinistra 4 più più, lunga per destra 4 più più, gira, poco, 50 imposta, ritarda, sinistra 5, meno meno per molta attenzione, destra 3, scorre con sinistra 4 più più, anticipa, 50 imposta, infila, destra 3, scorre con sinistra 5 più più, anticipa, 30 destra 3, scorre, ritarda, poco con sinistra 3, scorre, gira, poco, 70 gira, poco, 70 vai, imposta, destra 3, scorre con ritarda, poco, sinistra 4 più più, anticipa imposta, destra 4 più più, 50 imposta, anticipa, sinistra 3, scorre, secca, 50 Imposta e ritarda, destra 5 più più, 50 Imposta e ritarda, destra 5 meno meno, lunga lunga, a rosso apre, 30 Imposta a sinistra, 3 più più, 50 3 più più, 50 Imposta a sinistra, 3 più più, tieni Con destra, 3 più più, vai, 50 Sinistra 5 meno meno, con destra 3, scorre In anticipa, sinistra 4 più più, 30 A rosso, cini filo, sinistra 4 più più, gira, 50 Imposta a destra, 5 meno meno, ne ha molta attenzione, sacrifica, sinistra 3, tieni, scorre Con destra 3, scorre In atta bella, sinistra 3, scorre, con destra 3, scorre lunga, tonda Per ritarda poco, sinistra 3, scorre lunga, in molta attenzione al Piri, destra 3 più più, tieni secca, 50 Imposta a destra, 4 più più, in sinistra 5 più più, anticipa, 70 Imposta e ricorda, sinistra 4 meno meno, lunga, a rosso anticipa, 30 Destra 3 più più, ripeto, destra 3 più più, in sinistra 3, scorre, anticipa Questa sinistra 3, scorre, anticipa, alla casa, destra 4 più più, in sinistra 4 più più Per la tabella, destra 4 più più, lunga, anticipa, in sinistra 4 più più, anticipa Per destra 4 meno meno, e molta attenzione, tieni filo al rosso, destra 3, scorre, tieni, 3 scorre, tieni E sacrifica, sinistra 3 più più, ritarda poco, gira E ritarda poco, destra 3 più più In sinistra 3 più più, anticipa e apre veloce In molta attenzione al re, destra 3 più più, gira, lunga, ritarda e a paletto, anticipa, 50 Imposta a sinistra 3, scorre, intieni filo al rosso, sinistra 3, scorre, anticipa Imposta, attenzione, destra 3 più più Alpiro, 3 più più Alpiro, 50 E Alpiro in posta, sinistra 3 più più, a rosso, anticipa, 50 Imposta a destra 4 più più, anticipa, 30 Imposta a destra 3, scorre, lunga, tieni, per sinistra 3, scorre, lunga, anticipa, 50 Imposta a ritarda, sinistra 5 meno meno, lunga, lunga, alle gomme, anticipa, 50 Occhio alle gomme Imposta a sinistra 5 più più, 30 E molta attenzione, destra 3, scorre, vai, 70 3 scorre, vai, 70 Imposta a sinistra 3, scorre, secca Per destra 3, scorre, d'onda Occhio In sinistra 4 meno meno Per tieni filo al rosso, sinistra 3, scorre Per molta attenzione, sacrifica, destra 3 più più, sul ponte Secca, 50 Imposta a sinistra 5 più più, 50 Imposta a destra 3 più più Con tieni filo, destra 3 più più Con ancora tieni filo, destra 3 più più In sinistra 4 più più, gira, 70 Bravo, eh Dosso, tieni leggera destra Imposta a sinistra 5 meno meno, tieni con destra veloce Per sinistra veloce, lunga, 50 Destra 5 meno meno, 30 Molta attenzione al piro, ritarda Destra 3 più più Sacca, al piro, ritarda, destra 3 più più, tieni In ritarda poco, sinistra 3 più più, bravo Imposta a sinistra 3, scorre Con destra 3, scorre 50 Imposta a sinistra 5 meno meno Per molta attenzione, destra 3, scorre, tieni Ripeto, molta attenzione, destra 3, scorre, tieni Per imposta a ritarda, sinistra 3 più più, sul ponte In destra 2 Con sinistra 3 più più, gira, lunga, lunga Finan l'albero, poi chiudi Destra 3 più più, gira, lunga Vai, ritarda poco, sinistra 3 più più 30 Imposta a ritarda, destra 3, scorre, lunga Per ritarda, sinistra 3, scorre, vai 30 Imposta a ritarda, a re, destra 3, scorre, lunga, apre veloce Vai, 50 Imposta a destra veloce, 50 Imposta a ritarda, destra 5 più più, vai, 70 Imposta a ritarda, destra 3, scorre, tieni Destra 3, scorre, tieni 50 Agli alberi sinistra 3 più più, gira, lunga, vai, 70 Alla stazionata, imposta a destra 5 più più, lunga In sinistra 4 più più, vai, con destra veloce, 70 Imposta a destra 3, scorre, gira, lunga, 70 Imposta a destra 3, scorre, lunga, rosso anticipa Per molta attenzione, sinistra 3 più più, gira Ripeto, molta attenzione, sinistra 3 più più, gira Per imposta a destra 3 più più, vai, secca, 50 Imposta a destra veloce, per sinistra 4 più più In destra 3, scorre, lunga, 50 Imposta a destra 3, scorre, lunga Con anticipa, sinistra 3 più più, compressa Ripeto, sinistra 3 più più, compressa, 50 Accendo sinistra, 70 Imposta a sinistra 3, scorre, 70 Imposta a sinistra 3 più più, gira, lunga, tieni Con destra 3 più più, secca, vai, 50 Ripeto, sinistra 3 più più, gira, lunga, si tieni Con destra 3 più più, secca, vai, 50 Imposta a destra 3, secca, scorre, 50 Imposta a destra 4 più più, lunga, lunga, lunga E la baita, ritarda, sinistra 3 più più, tieni, gira, lunga Ritarda a sinistra 3 più più, tieni, gira, lunga 70 Vai, imposta a destra 4 più più, anticipa Con sinistra 4 più più, anticipa Con arrei, ritarda, destra 3, scorre, e a rosso, anticipa, apre, veloce Per imposta a destra 5 più più, lunga E imposta a sinistra 3, scorre, tieni In destra 3, scorre, anticipa Per sinistra, veloce Ai cartelli, 50 Destra 3 più più, tieni Per ritarda a sinistra 5 più più, dossata, 50 Imposta a sinistra 3 più più, lunga, lunga, gira, rosso Apre, occhio alle foglie, 70 Imposta a destra 3, scorre, tieni Ripeto, destra 3, scorre, tieni Per attenzione, sfalzato Sinistra 4 più più, anticipa, 50 Imposta a destra 3, scorre, tieni filo Ritarda a destra 3 più più Ritarda a destra 3 più più, eh, adesso Ritarda a sinistra 3 più più, lunga, terzo paletto Anticipa e apri, 50 1, 2 e 3 Imposta a destra 3 più più, gira In ritarda a sinistra 3 più più, a rosso Apre, 30 Imposta a sinistra 4 più più Per destra veloce, 50 Imposta a destra 3, scorre, tieni, fine Occhio Buona 9 e 27 Buono Perfetto Le hai fatte una spavatura Bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Bravo, bravo Grazie.